E anche queste pause, anche le cadute di linea, ti aiutano ad entrare sempre più in profondità, perché tutto fa parte del tuo rilassamento, anche quando cade la linea, anche quando si ripristina, anche quando c'è una pausa un po' più lunga. Usa tutto questo per andare sempre più in profondità. Ok. E adesso le tue gambe sono sprofondate e rilassate su quel divano o su quel letto, e che la tua schiena si è completamente rilassata, e che quel materasso ha preso la forma della tua schiena, ha preso la forma del tuo corpo ed è completamente fuso il tuo corpo su quel divano, su quel letto, su quel materasso. Anche le tue spalle, le tue braccia si rilassano, e senti anche come le tue mani sono completamente abbandonate a se stesse. Il tuo corpo è completamente rilassato, e senti che anche il tuo collo si rilassa e tutti i muscoli della tua faccia si rilassano. Adesso sei completamente rilassata. Perfetto. Adesso che sei rilassata, andrai ancora più in profondità in questo stato di rilassamento in cui già ti trovi, e per questo io ti accompagnerò contando con la mia voce, quella voce che ti accompagna in profondità, che lo ha già fatto e continuerà a farlo, servendosi dei numeri. Io conto da 10 a 1, e mentre lo faccio, il mio contare, il timbro della mia voce, ti portano sempre più in profondità. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Adesso comincerò a farti delle domande, comincerò a conversare con te. E quando tu mi risponderai, la tua stessa voce e le tue stesse risposte ti portano più in profondità, così come la mia voce e le mie parole lo fanno. Adesso vediamo se la tua mente è rimasta in bianco o è andata a vivere qualcosa, un ricordo, o a visualizzare qualcosa. Adesso dimmi, Chiara, cosa vedi o cosa stai pensando. Non vedo niente. Perfetto. La mente in bianco, completamente vuota.
completamente libera. E adesso dimmi di che colore è questo vuoto, di che colore lo vedi. Mm, potrei dire nero, ma non è proprio nero. Mm, A cosa si più, avvicina? più sul grigio. Sul grigio. E adesso Chiara, guarda bene tutto questo vuoto quasi grigio, nero quasi grigio in cui ti trovi. Osserva Mhm. tutto attorno a te. Comincia ad osservarlo bene perché non è tutto perfettamente grigio o nero. Guardati in alto, in basso, a sinistra, a destra, dietro, avanti. Guarda tutto questo vuoto intorno a te. E quando trovi qualcosa che non è questo grigio, questo nero, quando vedi che c'è qualcosa che lo rompe, questo vuoto, avvisami. C'è qualcosa che lampeggia. Esattamente rispetto alla tua posizione dove si trova. Davanti a me, all'altezza degli occhi. Perfettamente centrata, o Sì, spostata verso sinistra o verso destra. mm, leggermente verso destra, proprio leggermente. Questa cosa che lampeggia, questa luce, di che colore è? Faccio fatica a distinguere perché è una luce pulsante che dal bianco può passare all'azzurro, ma in maniera molto rapida. Comunque sì, direi tra il bianco e l'azzurro. Adesso concentrati su questa luce, concentrati e avvicinati un po' a lei. Faccio fatica a mantenere lo sguardo su quella luce perché è troppo pulsante, mi dà fastidio agli occhi. Ok, tu guarda solamente, guardala indirettamente, sai come fare, però prova ad avvicinarti, viaggia verso di lei, poco a poco, e dimmi cosa noti, cosa senti, cosa vedi. Più mi avvicino, più si allontana. Ok, allora fermati. Adesso voglio che tu mentalmente, telepaticamente, spiritualmente, chiamalo come vuoi, chieda a questa tua intuizione chi è o cos'è. La risposta arriva come un'intuizione, come se tu stessa la pensassi. Di- Chiedigli chi è. Dice che sono io. Chiedigli o chiedile da quanto tempo è lì. Da sempre.
Adesso cominceremo una comunicazione con questa luce che lampeggia. Mentre la facciamo, tu instauri una relazione telepatica, mentale, sempre più stretta, fino al punto che comincerai a sentire quello che lei sente, a pensare immediatamente quello che lei pensa, senza bisogno di chiedere, e così via. Adesso chiedile di accompagnarti, chiedile se ti vuole accompagnare verso un viaggio dentro di te, alla ricerca della soluzione di quelli che sono i tuoi problemi, di quelli che tu pensi siano i tuoi problemi da risolvere. Sì. Bene. Adesso che quella luce è lì con te, voglio che tu, Chiara, ti stacchi dolcemente, lentamente, leggermente dal tuo corpo. Esci leggermente dal tuo corpo e guardati leggermente dall'alto. Esci. Ci sei Non ci già? riesco. No, mi sento come se fossi ancorata ad una palla enorme. Bene. Quindi rimani lì. Invece di uscire, entra dentro il tuo corpo. O meglio, voglio che ti trasformi in una piccola particella, minuscola, quasi invisibile, infinitamente piccola. Tu sei energia, sei spirito e non hai limite di tempo e di spazio. Puoi farlo. E voglio che tu, come una piccola particella, percorra tutto il tuo corpo, dalla testa fino ai piedi. Guarda dentro il tuo corpo e dimmi di che colore lo vedi. Di che colore è? Mm. No, non riesco a vedere. Cosa vedi? Niente. La luce è sempre lì? Tremo. Bene. La luce è sempre lì? Sì. Chiedile di aiutarti a percorrere il tuo corpo dentro per vedere di che colore è. Spiritualmente di che colore è. Bianca. Il tuo corpo lo vedi tutto bianco? Adesso, se lo vedo da... Io sono piccola, piccola, Sì, e quindi il mio corpo è largo, e sì. se lo guardo da dentro è buio, ma se lo guardo da fuori è bianco. Percorrilo da dentro, percorri il tuo corpo, dalla testa, piano piano, segui la mia voce, controlla la testa, viaggia dentro la tua testa, il tuo volto, il tuo cranio e dimmi come lo percepisci, di che colore. Faccio fatica, sono disturbata, non riesco a smettere di tremare. Bene, Non è colpa mia, non riesco. continua a tremare, adesso vediamo il perché. Scendi verso il collo e scendi verso i polmoni. Scendi dal collo verso i polmoni e guarda tutto il tuo gusto da dentro.
la cassa toracica e tutta la parte dove ci sono gli organi interni, lo stomaco, il fegato, il pancreas, gli intestini. Guarda tutta questa parte, controlla tutto il tuo busto dentro e dimmi come lo percepisci. Colore dei tessuti degli organi, un rosso scuro. E a parte il colore, cosa percepisci? Che sensazione percepisci? È vuoto, pieno, caldo, freddo? Come lo percepisci? No, si sta bene. Continua nel tuo viaggio e guarda le tue braccia, sinistra e destra. Fatti una passeggiata per le tue braccia fino alle mani, ritorna, percorri l'altro braccio e dimmi come li vedi, come li percepisci. Pesanti. E adesso percorri le tue gambe fino ai piedi, la sinistra e la destra. Fatti un giro per le tue gambe fino ai piedi e ritorna. Ritorna alla testa. E dimmi come vedi le gambe e poi come vedi tutto il corpo insieme. Normale. Caldo o freddo? No, né caldo né freddo. Adesso esci dal corpo e guardati dall'alto. Guardalo dall'alto, da fuori. Dimmi come lo vedi. Tremante. Da che posizione lo stai guardando? Dall'alto. Di che colore lo vedi, il tuo corpo? Spiritualmente, come lo vedi? Da lì. Bianco. Guarda la tua area. Guarda la tua area, aura. Guarda questa energia che emana il tuo corpo e dimmi fin dove arriva questa energia che esce da te. Cambia colore. Che colore? Dimmi. Verde mela, viola, Dove arriva? Qual è? giallo. Bene. Il raggio di azione qual è? Fin dove arriva? Dalla testa ai piedi. E la parte che va dal corpo verso l'esterno. Che distanza ricopre? Riveste tutto il divano. Bene. Adesso guarda se la tua aura è disturbata, se c'è qualche ombra o qualche interferenza, qualcosa che non le permette di brillare come dovrebbe. Non riesco a vedere, sono disturbata da questo tremore del mio corpo. Cosa vedi? Laura, come la vedi quest'aurea? La vedi da qualche parte disturbata? No, È stabile? no, pulsa. Pulsa, però non c'è nessun elemento, non c'è niente che interferisce con lei? Per il momento non mi sembra. Bene. Adesso che sei lì, voglio che tu faccia un giretto per questa stanza dove sei tu e dove c'è Flavia.
Guarda spiritualmente questa stanza e dimmi come la vedi. Dimmi se c'è qualche interferenza. Dimmi se oltre te e Flavia c'è qualcun altro. Sì, Chi c'è? non lo so. Dov'è? È una sensazione che ho sempre avuto, Sì. anche quando normalmente nelle giornate quotidiane sono in casa. Mi hanno sempre infastidito le librerie. Cosa vedi nella libreria adesso? L'immagine riflessa, Di cosa? una figura. Descrivi questa figura. Mm. Non lo so, mi compaiono tantissime immagini. Ho paura di... Non credo che corrisponda alla realtà. Tu dilla, poi esamineremo e vedremo perché hai detto una cosa o l'altra. Ma si accavallano tante immagini, sono tutti ricordi che il mio cervello ha immagazzinato. Benissimo. Adesso voglio che la tua mente scelga uno di questi ricordi. Voglio che la tua mente lo scelga, lo stabilizzi, lo visualizzi. Il più importante, uno che abbia a che fare, uno che sia la causa, che sia legato alla causa del tuo stringere e strofinare i denti, del tuo bruxismo, che ne scelga uno legato direttamente a questa causa.